parlare questa mattina intorno a una delle cose che mi ha fatto questionare e anche dubitare dell'autenticità delle parole di Gesù, perché a volte mi sembra che Gesù promette al di là di quello che compie. È una cosa che può dare quella impressione, perché lui dice che tutto quello che chiederemo al Padre lo darà a noi, ma in realtà ognuno di noi ha molte preghiere che non sono state risposte. E allora uno dice, allora perché ha detto quello? Se non è così. Perché apparentemente non è così, perché Dio sa meglio di te quello di cui tu hai bisogno e anche quello fa riferimento al tuo uomo spirituale, perché tu e io e ognuno di noi abbiamo due nature, una natura umana, carnale, un ragionamento carnale, una sapienza carnale e anche una sapienza divina, una sapienza perfetta, una sapienza umile e anche una sapienza orgogliosa. E qui sta facendo il riferimento all'uomo spirituale che c'è in te, a Cristo in te, a quella parte di te che è somigliante a Dio, perché siamo fatti alla sua immagine e somiglianza, però c'è una parte di te che non è somigliante a Dio e quella è la tua carne, che ti fa diventare nemico suo. E io non capivo questo perché credevo che siamo un solo essere, però siamo come due esseri. E non si può dire dove c'è la differenza, non è che puoi mettere una frontiera, perché a volte come che si intralciano talmente che non sai differenziare tra l'uno e l'altro, perché anche l'uomo è così come ha fatto a noi Dio, come Dio ci ha fatto, nel senso che anche se tu sei un uomo sposato o una donna sposata, la influenza della persona che tu ami in te è così forte che è come se tu non fossi te stesso, perché hai assorbito tanto dell'altra persona e come dice la scrittura saranno una sola carne, come una sola persona. E perciò che un divorzio è così devastatore, perché un divorzio è come se tu dovresti toglierti un occhio o una mano o un piede, perché sei parte di un'altra persona. E quello di sostituire un braccio con il braccio di un altro non è una cosa facile, mettere un membro. E perciò che la vita è una questione delicata e perciò che bisogna conoscere bene la scrittura per avere quella sapienza che viene da Dio per ogni decisione della nostra vita. Non solamente chi dobbiamo sposare, però ogni decisione della nostra vita viene come contrariata o c'è una forza come che dice no, devo fare nell'altro modo. Questa lotta interna abbiamo ogni giorno che dobbiamo fare delle decisioni. Per esempio, uno degli esempi che vi dico qui di Napoli che ho imparato pochi giorni fa, che per andare alla stazione Garibaldi ci vuole un biglietto che costa 1,90 € e tu lo timbri e allora vai sicuro. E io due volte mi è successo, anche se non lo credete, che arrivo all'altra parte e io vedo il biglietto e non è stato timbrato. Non so, la macchina suonava, però poi scopro che no. E io penso, questo biglietto lo posso usare un'altra volta, perché non l'hanno timbrato. Però in realtà sto rubando, perché quel treno non si è fatto solo. Molta gente ha lavorato molto per farmi arrivare al mio destino. È una questione di coscienza, perché uno dice nessuno si renderà conto, loro non perdono niente perché hanno tanto, però sono piccole differenze che fanno non solamente una differenza in quanto guadagna una ditta, perché loro non penso che stiano facendo un guadagno, perché il trasporto è economico. Noi abbiamo comprato un treno, il treno che partiremo domani per Reggio Calabria, costa meno di 50 euro. 74 euro due, lei e io. E immaginatevi il tragitto e il ferro che è messo lì sulla ferrovia e la comodità del treno che io mi posso bere un cappuccino lì dentro tranquillamente, ma qualcuno ha caricato il caffè, cioè sono spese
e sono benefici, anche un viaggio in aereo. Quanto costerebbe andare in America? A piedi o in una barchetta? Praticamente impossibile, però il progresso si paga un prezzo e anche non si deve approfittare. E queste cose sono decisioni che noi dobbiamo fare perché a volte crediamo di essere più furbi e non paghiamo quello che dobbiamo pagare, però la società perde perché qualcuno ha dovuto lavorare, non è gratuito. E in questo senso le decisioni contano. Ora, parlando a quello di prima, perché le promesse di Dio sono così belle, emozionanti e uno si sente al sicuro e poi trova che le cose non sono esattamente così. È buono questionare le cose, investigare il perché per ogni domanda c'è una risposta. E io vorrei parlare questa mattina di una dichiarazione di Gesù, forse una delle più radicali, perché tutte erano radicali, però questa è una promessa molto forte, che a volte noi sentiamo che c'è una contraddizione qui, e come che Gesù sta esagerando di quello che possiamo fare. È nel libro di Giovanni, capitolo 14, verso 12, che dice Gesù: in verità vi dico che chi crede in me farà anche egli le opere che fo io e ne farà di maggiori, perché io me ne vo al Padre. E quel che chiederete nel mio nome lo farò, affinché il Padre sia glorificato nel figliolo. Non pensate che è un po' al di là della realtà quello che Gesù dice, che noi faremo opere maggiori di Lui? A me mi sembra così, e mi è sembrato così per anni, perché Gesù ha fatto opere che nessun uomo ha fatto. Lui ha fatto vedere ciechi di nascita, lui ha fatto udire i sordi, lui ha fatto camminare i paralitici, ha risuscitato morti, ha fatto da mangiare, ha moltiplicato i pani e i pesci per la moltitudine, ha camminato sull'acqua. E com'è possibile che in 2000 anni noi non riusciamo a fare cose somiglianti? Allora, come dice lui che faremo opere maggiori? Un'opera maggiore che potrebbe essere? Un'opera grande è camminare sull'acqua, e camminare nell'aria sarebbe meglio, però io non ho conosciuto un uomo che possa camminare nell'aria, neanche in 2000 anni, neanche uno ha saputo, o anche che camminasse sull'acqua e che guarisse un cieco di nascita. Forse ci sarà qualcuno che ha pregato e è stato guarito, però sono pochissimi, perché sono molti che sono ciechi, hanno pregato e si rimangono ciechi. Io ho un cugino che lui era molto deluso perché lui rimase cieco ai 7 anni di età, alla stessa età mia. Adesso già è morto, lui non so dove sarà, però il fatto è che quando lui ha fatto la prima comunione, che era cattolico, le hanno detto: guarda, tu abbi fede che quando ti daranno la comunione, il sacerdote ti darà l'ostia, tu chiudi gli occhi e tu tu devi dire: Gesù, fammi vedere, e quando aprirai gli occhi tu potrai vedere. È successo, però lui rimase cieco, non fu guarito. E io ho discusso con lui per anni, e lui mi disse una volta, perché lui mi diceva: ma come fai a vivere? Dio è il mio padre, lui provvede. E lui mi disse: io conosco un bambino, mi dice che a 7 anni persi le sue scarpe e pregò a Dio che li ritrovasse, e non li ritrovò, come dicendo: mi sono io ho un'esperienza diversa dalla tua, perché io ho pregato e Dio non mi ha risposto. E questa è la realtà di molti di noi, della maggior parte, che abbiamo pregato per una guarigione e la persona non guarisce, e dire che la persona guarisce quando non ha guarito è ingannare se stessi, perché dobbiamo essere coerenti e accettare le cose come sono. E allora questo mi ha fatto pensare a me in quanto all'autenticità di quello che Gesù ha detto, perché se questo non si compie, come posso io avere la fiducia che le altre cose si devono compiere quando questo non è così? Sembra che c'è una contraddizione, e perciò che ci sono tante filosofie nel mondo atee,
Perciò tanta gente non crede in Dio perché è stata delusa da Dio, perché ha chiesto una cosa a Dio e Dio non gliel'ha dato. E dobbiamo essere realisti. E io ho pensato e ancora continuo a pensare a quello, però ci sono cose che dobbiamo mettere in considerazione, che sono veramente importanti. E queste sono che tutti i miracoli che Gesù fece sulla faccia della terra coinvolgevano una guarigione di carattere temporaneo, perché ogni persona a cui Gesù guarì eventualmente morì. Ogni persona che Gesù alimentò, che erano lì le moltitudini, le migliaia, e lui gli dava di mangiare pani e pesci, ebbero fame il seguente giorno. Il problema si risolveva perché era un problema di carattere temporaneo e si risolveva anche temporaneamente. Gesù risuscitò Lazzaro, per eventualmente alcuni anni dopo Lazzaro morì come qualsiasi altro essere umano. E anche Gesù guarì i lebbrosi, una volta guarì 10 ad un tratto quando loro andavano, però solamente uno ebbe la rivelazione che a lui corrispondeva avere gratitudine verso Gesù, perché lui aveva detto: nel cammino guarirete, mentre voi state andando guarirete. E quello, quando fu guarito, fu l'unico. Era un samaritano, non era uno che conosceva la scrittura, perché i samaritani erano stati lontani dalla legge e avevano adorato idoli, si erano allontanati dagli insegnamenti di Mosè, dell'Antico Testamento, perché gli avevano insegnato altre religioni e non volevano che andassero a Giudea, a Gerusalemme a adorare, perché i re avevano paura di perdere gente. E per questo era strano che un samaritano avesse quel senso di gratitudine verso Gesù, però gli altri 9 rimasero senza ringraziare. E vi dico una cosa che è reale anche: quando un uomo è lebbroso non può peccare, almeno peccati della carne, perché per incominciare non può fornicare, perché nessuna donna vorrebbe avere un rapporto con un lebbroso perché la contagia. Però una volta guariti loro potevano fare quello che volevano, e questo fa una grande differenza, perché potevano peccare, fare dei peccati che non potevano fare prima. Allora la loro situazione era più pericolosa, perché coinvolgeva la loro eternità, perché una persona che pecca, anche se non ha lebbra, è in più pericolo che uno che non pecca, perché ha lebbra, comprendete? C'è una cosa da vedere da un punto di vista eterno, perché noi siamo creature fatte alla immagine e somiglianza di Dio, abbiamo anche l'eternità in noi stessi, perché siamo esseri eterni, perché o passeremo l'eternità in cielo o passeremo l'eternità nell'inferno. Non possiamo smettere di essere. E pensando, ho pensato che i miracoli che Gesù fece erano miracoli in quanto la carne, però non in quanto lo spirito. Perché vi chiedo una domanda importante: quante persone si convertirono al cristianesimo nel tempo in cui Gesù predicò la parola di Dio, prima che lo crocifissero? Ne saranno qualcuno, come la donna adultera che Gesù le disse vai a non peccare più, anche Zaccheo gli disse oggi la salvezza è venuta a casa tua, però non c'erano moltitudini. E mi chiedo tante volte io se quella era una salvezza garantita, perché il sangue di Gesù non era ancora stato versato per il perdono dei nostri peccati. E questa è una domanda che non ha nessuna differenza se la rispondiamo o non la rispondiamo, però evidentemente anche se grandi moltitudini andavano dietro di lui, l'intendimento degli uomini in quel tempo era molto limitato, anche degli uomini che erano a fianco a Gesù. Perché quando Gesù parlava che doveva essere sacrificato e morire in una croce e che lo avrebbero preso le autorità e condotto a quella morte cruenta, loro non capivano di che cosa stava parlando Gesù. Anche a Pietro le diceva quando tu ti convertirai, come se non era convertito, se già era un discepolo di Gesù. Però mancava una parte della rivelazione e non era stato consumato il lato della crocifissione e del sangue versato, perché alcune delle ultime parole che Gesù disse è stato consumato è.
si è compiuto. Comprendete, quando il velo del Tempio si ruppe di su in giù, l'eternità umana cambiò e accade il miracolo più grande della storia. E il miracolo più grande della storia è che possiamo entrare nella presenza di Dio e che nacque il cristianesimo, perché il cristianesimo è la forza, la potenza più grande che esiste in questo mondo. Io non mi posso immaginare un mondo senza cristianesimo. Non saremmo nati. Penso nessuno di noi sarebbe nato e il mondo sarebbe finito prima. Però chi è che ferma la potenza del male? La potenza che portò a Gesù alla croce? Chi lo ferma? Chi ferma il peccato? La corruzione? I cristiani, noi, la Chiesa nel mondo. Evidentemente, se voi analizzate, vedete tutta la carta geografica del mondo, quali sono le nazioni che progrediscono di più? Quelli che hanno una presenza cristiana significativa. L'Europa, per esempio, l'America anche, perché anche se è un cristianesimo imperfetto, sempre è un cristianesimo. Sempre è una influenza nella società, sempre sale sulla faccia della terra che impedisce che le cose vengano marce, putrefatte, per buttare nella spazzatura. Comprendete? E la rivelazione io l'ho avuto attraverso un uomo che neanche so se era cristiano, però sicuramente avete sentito parlare di lui, Albert Einstein, che disse: è più facile rompere un pregiudizio, no, è più facile distruggere un atomo, disintegrare un atomo, che rompere un pregiudizio. Comprendete? Gli atomi. L'atomo che cosa è? La particola di materia più piccola che ci possa essere, che mantiene le stesse caratteristiche di quella materia. Perché un atomo non si può disintegrare, non si può distruggere, perché è l'essenza della materia. E il fatto curioso è che l'atomo in se stesso non è materia, perché sono orbite, cose che vanno così in giro a una velocità eccessiva che apparentemente creano una solidezza, che le cose siano solide. Diciamo, l'acciaio è più solido che il legno, e il legno è più solido che l'acqua, e l'aria è più solida che l'aria. Comprendete? Ci sono livelli, perché sono le orbiti che vanno più veloci, e Albert Einstein, che era un grande scienziato, un grande osservatore, è riuscito a rompere l'atomo, a disintegrare un atomo e a creare un'energia diversa, l'energia atomica, che può creare armi molto grandi come la bomba atomica, però anche può creare medicina, che può servire, per esempio, i raggi X che possono vedere attraverso della materia, e anche il laser, che è una luce concentrata che distrugge una parte del corpo, come un cancro o un tumore, lo distrugge, lo disintegra, e la persona può vivere altri anni in più. È stata una grandissima scoperta, però se si usa male questa energia atomica causa molto danno, come per esempio a Chernobyl, che è esplosa quella centrale atomica e ha distrutto la natura, il creato, le piante, gli animali, la gente, con malattie incurabili, perché ci sono le particole dell'atomo che vanno sparate e attraversano il corpo, rompono le cellule e incomincia una malattia radioattiva. È perciò che noi viviamo in tempi pericolosi, perché se incominciano a usare armi atomiche, una guerra nucleare, finiamo tutti. Anche una scoperta non solo per il beneficio dell'umanità, però anche che può farci molto danno, perché veramente la materia umana, la materia in se stesso, non solo la umana, si può modificare, si può alterare, si può manipolare. E quello che noi vediamo qui è tutta materia manipolata. Questo pulpito, questo non è nato di un albero, al contrario, hanno tagliato l'albero in pezzi e un falegname lo ha potuto fare, è un pulpito bello. Il tempio. Però di dove viene tutto questo? Di dove viene il pulpito? Di dove viene la costruzione? Di dove viene un libro scritto? Diciamo, I Promessi Sposi di Alessandro Mazzoni. Di dove viene? Dal pensiero umano. Il pensiero è invisibile,
però si manifesta. Si manifesta con tutto quello che gli uomini hanno costruito, le grandi città, le autostrade, gli aerei, le navi. L'uomo ha quella capacità di manipolare la materia e di farla utile. Anche l'arte, diciamo Leonardo da Vinci, come ha potuto lui fare un dipinto così bello dell'Ultima Cena o della Gioconda? Prima qui, nel pensiero, e poi nella materia, prendendo la pittura, perché aveva lui quella abilità. Comprendete? Allora la materia si può cambiare, però le cose spirituali no, perché quello corrisponde solamente a Dio. Però dopo la venuta di Cristo si possono cambiare. Perché una conclusione che avevo fatto io della vita a modo mio prima di conoscere Gesù era che il destino dell'uomo è la sconfitta, che non importa quante cose belle faccia un uomo, come Galileo, che ha scoperto che è la terra che gira intorno al sole, però era sconfitto perché era un carcerato, un ripudiato, perché era un eretico. E quello è il problema, che se una persona pensa di più e scopre qualcosa in più, invece di dargli onore, e lo trattano male, come un contrario. E questo è il destino della umanità, che ogni persona che veramente scopre qualcosa di buono pensano che è pazza o che è pericolosa. Allora non c'era una via di uscita. Si doveva vivere in un mondo ingiusto e si doveva essere ingiusti. Però con la venuta di Cristo le cose cambiarono. Vorrei fare una pausa, un momento di silenzio per pensare, solamente perché è qualcosa che è talmente forte che devo avere anche io un po' di tempo di silenzio. Amen. Come pensate un po', una volta portarono a Gesù un paralitico e gli dissero, che non gli dissero niente, però che cosa volevano? Che lo guarisse? Che lo facesse camminare? Non gli dissero niente e Gesù vedeva la durezza dei loro cuori, cuori induriti forte, come quelli che noi troviamo per le strade quando andiamo a evangelizzare. E chiese a Gesù, che cosa è più facile? Dire i tuoi peccati ti sono perdonati o alzati e cammina? E non sapevano che cosa rispondere, perché ambedue cose sono impossibili. Come puoi fare camminare a un paralitico? Gli puoi dire, però lui non si alza. E dire a un uomo i tuoi peccati ti sono perdonati neanche lo puoi fare. E Gesù chiese quale è più difficile o quale è più facile, ditemi voi. E non sapevano che cosa rispondere. Però la verità è che un paralitico si può fare camminare, non a tutti, però alcuni con alcune operazioni, interventi, possono camminare un pochino. Forse non potranno correre, però si può cambiare, si può alterare. Però perdonare i peccati, quello solo Dio lo può fare. Allora loro tacevano perché non sapevano che cosa rispondere. Neanche capivano la domanda sicuramente, perché per rispondere a una domanda la metà è risposta quando uno capisce bene la domanda. Non sapevano che cosa intendeva dire Gesù. E allora Gesù prima gli disse, i tuoi peccati ti sono perdonati. E loro mormoravano, dicevano, chi può perdonare i peccati se non solamente Dio. Come dicendo, questo uomo sta bestemmiando, perché non può sta dicendo di fare una cosa che non si può dimostrare, e nonostante lui la crede, io noi non la crediamo. E lui dice, affinché voi sappiate che il figlio dell'uomo ha potestà sulla terra per perdonare i peccati, io ti dico, alzati e cammina. Però non credetelo lo stesso, perché il loro cuore era indurito, e questa è la parte più pericolosa dell'uomo. Siamo creature pericolose perché possiamo indurire i nostri cuori, e quando induriamo i nostri cuori noi non possiamo credere nella verità e non possiamo essere liberi, e siamo schiavi di un sistema satanico, un sistema distruttivo,
Un uomo che non conosce la verità non può essere un uomo libero. Le sue decisioni sono condizionate alla distruzione e non alla salvezza. Questa è la grande differenza. Vedete, Gesù può perdonare peccati perché è Dio, è una evidenza che Lui è Dio. Però quello che vi voglio dire è che il mondo spirituale, invisibile, quello del quale fanno parte i tuoi pensieri, l'anima tua, il tuo spirito, le tue emozioni, questo è il mondo più importante, perché tutto il resto è illusione. Comprendete? L'essenza del tuo essere è invisibile, però questo è eterno. Perché quando tu morirai farai la fine di tutti, che ti mangeranno i vermi e anche le ossa e non ci sarai più. Però l'anima tua continuerà a vivere, il tuo spirito continuerà a vivere. Allora quando Gesù dice che noi faremo opere maggiori, sta facendo evidenza che noi possiamo alterare il destino, non solamente nostro, perché possiamo essere salvati dalla maledizione del peccato, possiamo anche essere immortali con Dio, la immortalità è in noi, nel cielo, per i secoli dei secoli, e possiamo anche alterare il destino degli altri attraverso della nostra testimonianza, attraverso le nostre preghiere, attraverso un modo esemplare di condotta. È forte quello. Comprendiamo, perché abbiamo quella potenza che viene di Dio e non si vede. E affinché di attivare questa potenza di Dio, a volte Dio deve farti una ferita nel tuo corpo umano per farti più efficace, perché altrimenti prenderesti la gloria per te stesso, che tu sei superiore agli altri, e non lo sei, perché davanti a Dio siamo tutti allo stesso livello. Comprendete? Perciò per bilanciare quell'orgoglio che possiamo avere quando diventiamo uomini di Dio e Dio si usa di noi, deve essere umiliato quell'orgoglio, come Gesù fu umiliato. Pensate voi che non sentiva vergogna Gesù quando lo misero come un pagliaccio, come un manto di purpura, come schernendolo? Lui sentì una umiliazione più grande di quelle che noi abbiamo sentito. E Dio gli diede un nome al di sopra di ogni altro nome. Comprendete? Allora noi dobbiamo vivere una realtà di carattere eterno, non una realtà di carattere temporale. E anche le cose temporali sono importanti, perché Dio sa che hai bisogno di vestiti per vestirti, Dio sa che hai bisogno di mangiare, Dio sa che hai bisogno di una casa, che hai bisogno di un lavoro, che hai bisogno di soldi, però queste cose sono molto piccole e insignificanti paragonate con le questioni di carattere eterno, perché noi abbiamo quella chiave, quella facoltà di alterare la vita degli altri per il bene. Comprendiamo? È una responsabilità molto grande, perché il giorno del giudizio noi non saremo giudicati per quante cose abbiamo fatto e Dio ci darà i complimenti, però anche per quante cose avremmo potuto fare e non abbiamo voluto fare, per la sicurezza di questo mondo. C'è una grande differenza. E a questo sta facendo riferimento il Signore quando dice opere maggiori di quelle che io faresti anche voi, perché era come se Gesù, come uomo, non aveva quella, come ti direi, non vorrei essere frainteso, non aveva quella facoltà di pregare con qualcuno per riceverlo come suo personale Salvatore e Signore, perché ancora non era morto, non era stato consumato quell'atto della redenzione della umanità. Però adesso che Lui è morto tu hai quella facoltà. Comprendi? Comprendi che grande responsabilità ti ha dato il Signore? E vi dico, se il mondo sussiste fino al giorno di oggi e non è stato distrutto prima, è grazie agli uomini che non hanno amato le loro vite, ma l'hanno esposto alla morte, affinché il cristianesimo andasse avanti e che il male si fermasse. E Italia ne ha visto alcuni di questi uomini, per esempio Gerolamo Savonarola, che lo bruciarono vivo come eretico, perché comprendeva la scrittura in una maniera che veramente era come il Signore ha insegnato, però lo considerarono un eretico.
E da quando il mondo è mondo, il male sempre ha cercato di distruggere il bene, e dopo la venuta di Cristo continua ad essere così. E allora noi dobbiamo essere disposti a non amare la nostra vita, ma anche se è necessario esporla fino alla morte. E qui in Italia quello adesso non è necessario grazie alla presenza del cristianesimo, però in altre nazioni non è possibile, perché la forza del male è ancora più grande. E se noi vogliamo che il cristianesimo si possa spargere, allora ci costerà la nostra vita, e non possiamo solamente pensare ai bisogni che abbiamo qui in questo mondo, però ai bisogni eterni, perché abbiamo quella facoltà. E qui è dove Gesù ha detto opere maggiori, perché ci sono predicatori che predicano e si convertono 50 persone, 100 persone, più persone che quando predicava Gesù. Gesù ha fatto la preparazione, però il lavoro lo dobbiamo finire anche noi con la predicazione del Vangelo, altrimenti si sarebbero convertiti molti e sarebbe finito tutto. Però no, la storia continua, segue, il proseguire della storia segue fino al giorno di oggi, e ognuno di noi non può rimanere paralizzato, perché Dio ci ha dato talenti. Ad uno le ha dato 10, all'altro le ha dato 5, all'altro le ha dato 1, e lo devi usare. Dio ti giudicherà anche conforme a quello che ti ha dato, e alcuni di noi possiamo fare di più, altri non possono fare tanto, però dobbiamo essere tutti in quella disposizione d'animo di fare il massimo del nostro potenziale in quanto alle cose dello Spirito. E sinceramente vi dico, io mi chiedo tante volte se il mondo ha visto tutto quello che un uomo pieno di fede può fare per la gloria di Dio, perché sembra che nessuno di noi raggiunge quel potenziale che Dio ci ha dato, quella facoltà di raggiungere. E il più debole può fare molto, perché molte persone dicono io non posso andare in missione perché sono in sedia a rotelle, io non posso perché sono cieco. Però no, anche se tutti noi abbiamo delle limitazioni nel nostro corpo, e tutti possiamo fare qualcosa al di là che quello che stiamo facendo. E per concludere solo voglio dire che sì, possiamo fare opere maggiori, e nella eternità lo vedremo la differenza, però dobbiamo essere audaci, non possiamo essere paralizzati dalla paura o dalle conseguenze delle nostre azioni. Cioè che se facciamo un passo di fede, diciamo, per dire così, voglio camminare sull'acqua e non riesco e annego, voglio dire che alcune persone, diciamo, hanno timore di acquistare una carriera basata sul cristianesimo, di essere pastori, ministri o missionari, per timore, perché dicono no, i pastori generalmente sono poveri, oppure alcuni si diventano ricchi, sì, perché possono usare i talenti che Dio le ha dato per il loro benessere, però c'è come un certo timore di essere aggressivo per il bene. Però se il male si moltiplica è perché quelli che sono buoni rimangono senza fare niente, e tutti abbiamo una voce, e tutti possiamo fare qualcosa per il cambiamento non solo della società, che è temporaneo, però per l'eternità. Allora, questa non è stata una predicazione, è stata una provocazione, però per fare qualcosa. Che il Signore vi benedica e buona giornata.